Cominciamo col dire che so portato un pezzo mio. Nepedì, ecco, so a meglio, so arrivata, so il fatto mio, no. È più un gesto di furbizia, una paraculata. Sì, perché a recitare parole proprie non è che ci vuole una scienziata. Devo parlare romano? Eccomi qua. Pasolini, Manfredi, Amagnani, no, lasciamoli tranquilli a riposare, che si mazzarda rifà mamma Roma, dolce vita, ma pure solo a di Marcello. Secondo me stamattina i Don Barberano fanno un macello. Quindi un pezzo in rima, col dialetto di Cesare, davanti a Verdone. Più romano di così? Non so, come se ti dico, pensa Atene e Partenone. E siccome a Roma solo i maschi scrivevano i rima, io voglio parlare delle donne, perché delle donne so la prima. Ah, ecco, Tana? Mo sicuro questa qualcosa la tira su qualche tragedia della categoria. Che ce lo di? Qualcosa sull'essere pistata, violentata, su Tuzia? Eh no, questo è il problema in realtà, che non so che di. Ma proprio nella vita, non stamattina che sto qui. Sì, perché sul tema io non ho argomenti. No, vi giuro, non sto a fare complimenti. E non è manco per essere alternativa, per essere strana o scanzonata. È che i discorsi sulle donne alla fine sono sempre quelli. E io non sono preparata. Non mi credete, eh? Allora cominciamo. Non dirò niente, ma parlerò di tutto. E per farvi capire meglio comincio dal problema femminile per eccellenza. Dal più brutto. De tutti gli uomini che nella vita mi hanno voluto bene, amato, anche solo per un po' di tempo, frequentata o... Mannaggia la miseria, ce ne fosse uno che mi avesse mai menato. Mai uno schiaffone, un carcio, una testata, ma pure senza cattiveria, così, per farsi una risata, no? Non mi hanno mai toccato, spinto, fatto male, ma mica per fare la vittima l'eroina panna in tribunale, no, per provare l'ebbrezza, forse un po' banale, te potete dire, eh? Ah no, non ho fatto niente, so caduta per le scale. Ma anche molestie sul lavoro ho mai subito. Un occhietto, una mano morta, tiè, un dito. Capirai? Faccia la maestra dentro una sila a garbatella. E il massimo della porcata? Mela, ma tu ce l'hai i peli sulla pisella? L'uomini son fami, traditori, vigliacchi, pensano solo al sesso sti maiali, te usano e poi basta, sono tutti uguali, dai, non posso dirlo, non lo penso. E fa una gara tra i sessi non mi pare ci abbia senso. Sì, per carità, qualcuno il cuore me l'ha spezzato, ma mo, onestamente, se può considerare reato. Quello è l'amore, è così da sempre, dall'epoca del cucco e delle cuccagne. C'è chi se ne va e chi rimane a piagne. E poi, donne care, non famo le educande. Essere stronzi non è una prerogativa solo di chi c'ha un uccelletto nelle mutande. Pure noi lo siamo se guardiamo bene dentro. Perciò, come non detto, uno a uno palla al centro. È che alla fine il problema mio mi sa che non è in mezzo alle gambe, no? È dentro la testa. Sì, sono nata femmina. E mo? Devo fare una festa. Non mi fa sentire migliore, non mi sento orgogliosa. Non mi viene da dirti, guarda quanto so donna, fammi una foto, mi metto pure in posa. Non mi vergogno manco, per carità, no, non dico questo, ma usarlo come vanto mi sembra disonesto. È che mi è capitato, non l'ho scelto e né l'ho guadagnato e non mi sento il simbolo del niente, del presente o del passato. Certo, se le femministe mi sentissero si incazzerebbero, eh. Ah, sicuro una cosa, ma direbbero. Ma come? Ma noi abbiamo fatto un casino e mo tanto baccagliato per farti sentire libera di dire su un palco quello che ti pare senza che nessuno faccia manco un fiato. E te è così che ci ringrazi? Tarsi e dici, sì, so donna, ma sti cazzi? Eh no, è qua che vi sbagliate. E il successo vostro è proprio questo. Fidate, vi ascoltate. Io ci sono nata con l'idea che essere femmina non era una sciagura. E capì che l'opinione mia contava, non è stata una grande forzatura. Per quelle come me le battaglie vostre ormai sono antiche, ma vi rendete conto di quanto siete state fighe? E il pensiero che ho io per voi è una medaglia d'oro, soprattutto quest'ultimo che scrivo dovrebbe diventare un coro. Io solo di me stessa so la portavoce e la bandiera. E ve lo posso dire, di questo sì, ne vado proprio fiera.